benvenuti al terzo incontro di questo forum Noi Eco sulle leggi naturali e stasera parleremo sull'osservatore e presenterà. Allora, questa volta abbiamo cambiato un po' modalità perché andrà prima un video che ha registrato precedentemente Valeria e poi inizieremo con le domande, la discussione, non in senso discussione che dobbiamo discutere in maniera. Quindi ci vediamo adesso, la parola a Valeria Cimò. Grazie per questo tempo che dedica e voglio anche salutare e ringraziare infinitamente Gio che ci supporta tantissimo e ci fa da coordinatore e quant'altro. Grazie Gio. Adesso la parola alla mitica, strepitosa Valeria Cimò. Ciao a tutti, sono felice di rincontrarci e questi incontri vanno avanti, quindi sono molto contenta di questo sviluppo dentro la chat, questa chat di ecologia. Come sapete noi siamo gli osservatori delle dinamiche di flusso, prendendo a esempio questo famoso toroide. Vi lascio quindi questo viaggio che ho precedentemente registrato, che è una riflessione sostanzialmente sull'illusione e sulla domanda che adesso, diciamo bazzica molto nel web, che è quanto la realtà sia un'illusione, e quindi è anche uno studio sulla qualità dell'osservatore. Perché ho scelto questa modalità nuova? Perché, diciamo mi riesce a essere più sintetica e, così posso dare più spazio, diciamo, alle domande e anche alla fase di discussione, di dibattito, che avremo in seguito. Il video è breve, son 40 minuti, proprio perché ho cercato di essere stringata. Quindi buona visione e ci vediamo fra 40 minuti. Ciao picciotti belli bellissimi, donna viva sono, anzi vivissima, Valeria. Grazie di essere tornati, sono felice di rincontrarvi in questo terzo forum per la chat Noi Eco OPPT 1776, dove parleremo di osservazione, di osservatore e quindi anche di osservazione delle leggi universali. Ma prima di andare dritti al focus dell'argomento di questo forum, volevo un attimo riprendere le fila del discorso rispetto a quello che ci siamo detti precedentemente. Se vi ricordate, abbiamo parlato del concetto di abbondanza. Perché tutte le leggi naturali portano abbondanza, porta abbondanza il genere, porta abbondanza la causalità, porta abbondanza il ritmo, pensiamo alla capacità di aspettare i cicli naturali, no? Alla polarità, la vibrazione, l'essere in verità è una vibrazione alta porta abbondanza. La corrispondenza e anche il mentalismo, il pensiero porta abbondanza. Pensiamo alla capacità progettuale nei nostri pensieri e alla contagiosità di una vibrazione alta, di uno spirito in risonanza con queste leggi. E allora, in seno a questa curiosità, sull'abbondanza, sulla prosperità, ci siamo chiesti quanto legittimo sia avere una proprietà privata. La risposta che danno le leggi naturali è che se una proprietà è ottenuta senza recare documento a nessuno, è accettata dalle regole delle leggi universali. È ovvio, perché la proprietà diventa un'espressione appunto dell'io sono. La proprietà può diventare un esempio volto alla miglioria, alla cura, alla protezione, e anche alla cura del prossemico, quindi di se stessi come del vicino o dei vicini. Può essere il luogo che ospita attività allineate alle leggi naturali, ma soprattutto è particolarmente accettata dalle leggi naturali quando è un'eredità di tipo ancestrale, cioè quando i nostri avi l'hanno curata e ci ereditano questa responsabilità, questa cura.
la riflessione, diciamo, sulla legittimità naturale della proprietà privata mi è tornata alla mente soprattutto dopo gli ultimi episodi delle Hawaii. Sappiamo che sono state utilizzate per distruggere le proprietà degli indigeni e quindi finalmente espropriarli di quello che ancestralmente avevano diritto. Sono state usate delle armi a energia diretta. Questa è l'evidenza che c'è un attacco alla proprietà privata, ma soprattutto un attacco alla proprietà privata di tipo ancestrale, lì dove noi possiamo continuare a coltivare per esempio la cultura o le tradizioni. È importante per me ancora questo passaggio perché ci è servito a sdrammatizzare questo senso di colpa che abbiamo nei confronti del materiale, che è molto diverso da materialismo. Infatti la materia non può essere scissa dallo spirito, ce lo dice anche la parola stessa, no? Leggi naturali, natura, neter, significa relativa allo spirito, quindi la natura, che è una manifestazione reale, è qualcosa che è relativo allo spirito. Questo senso di colpa dell'avere è stato chiaramente inoculato da moltissime religioni, ma perché alla fine è finito per asservire diciamo le volontà di alcune elite. Sappiamo insomma come Chiesa e Stato si siano dati la mano in questo progetto manipolativo più di una volta nella storia, se non nella nostra attualità, come ben sappiamo. Infatti notavo come per esempio l'espressione non avrai nulla e sarai felice ha delle sfumature evangeliche, nel senso che somiglia o vuole assomigliare, senza riuscirci, a quell'aneddoto che viene raccontato nei Vangeli quando Cristo incontra un ricco giovane il quale gli chiede cosa avrebbe dovuto fare per poterlo seguire. Cristo gli risponde: spogliati di tutti i tuoi averi, donali ai poveri e torna da me. Ovviamente questa parabola è un insegnamento su quello che è l'attaccamento ed è un insegnamento rivolto al ricco, cioè a chi emblematicamente è attaccato, in questo caso ai beni materiali e in particolar modo al denaro. Non è sicuramente una parabola rivolta a un povero, è al suo necessario. Questa sfumatura evangelica, dicevo, la ritroviamo proprio nell'espressione non avrai nulla e sei felice, ma dobbiamo prenderne immediatamente le distanze, soprattutto perché lo scopo ultimo di questa manipolazione è quella di renderci dipendenti da un reddito universale e quindi un reddito che può essere soppresso, può essere spento quando qualcuno decide. Invece la parabola del Cristo è proprio una parabola che parla di libertà dall'attaccamento. E l'attaccamento, sappiamo, nella nostra tabella che vi ho proposto innumerevoli volte, sappiamo che è proprio il demone del maestro. Chi non affronta il demone dell'attaccamento non può diventare maestro. Un attimo perché esatto, sappiamo che i demoni sono l'attaccamento, l'illusione, la bugia, il dolore, la vergogna, la colpa e la paura. L'attaccamento, il demone si trasforma nell'angelo della conoscenza per diventare l'archetipo del maestro e avvicinarsi vibrazionalmente a una legge suprema che è quella proprio del mentalismo, del pensiero. Quindi questo è quello di cui abbiamo parlato nel primo forum. Nel secondo forum invece abbiamo più che altro parlato dell'opportunità del vivere una vita in funzione dello scioglimento karmico, quindi dei nostri debiti rispetto alle vite precedenti o alle azioni precedenti in questa stessa vita, oppure di condurre una vocazione, cioè perseguire una vocazione di tipo dharmico, cioè realizzare in poche parole progetti pro
umanità, pro vita, pro natura. Sappiamo benissimo cosa vuol dire estinguere questo karma, perché noi come autodeterminati ci stiamo impegnando proprio nel rigettare un consenso precedentemente dato, nel pagare il debito di qualcun altro, perché sappiamo che con una fraudolenta finzione giuridica ci hanno addossato, c'è un uccellino alla finestra bellissimo, ci hanno addossato il debito di una corporazione in fallimento, e quindi probabilmente adesso possiamo entrare in una zona più dharmica piuttosto che karmica. Abbiamo parlato di come possono essere assolutamente utili nella realizzazione della vocazione dharmica, ma anche nell'estensione del debito karmico, gli archetipi, e lasciarsi ispirare da loro. Abbiamo visto che gli archetipi sono 8, quanti sono i chakra, quanti sono le note, quanti sono i demoni, quanti sono gli angeli, e ve li ripeto: gli archetipi sono la madre, l'amante, l'eroe, il guaritore, l'artista, il veggente e il maestro. Questi archetipi consentono lo sviluppo di una parte del sé, e sarebbe addirittura auspicabile lasciarsi ispirare da tutti loro, per raggiungere una certa integrità, una certa unità dell'essere, essere un individuo equilibrato in tutte le sue parti, e quindi avere maggiore comprensione delle leggi naturali. Questi archetipi sono molto diversi, dicevamo l'altra volta, dai personaggi, i quali invece sottostanno ancora, diciamo, al gioco di quei demoni, cioè della paura, della colpa, della vergogna, del dolore, della bugia, dell'illusione, dell'attaccamento. Questi personaggi recitano un ruolo perché posseduti letteralmente da questi demoni. Vi ricordate il lavoro di Louise Bourbeau, che ci diceva quali sono i 5 personaggi tipici che sottostanno a questo gioco? Sono tra le quali ricordo il masochista, il fuggitivo, il controllore, e in questo momento mi ricordo gli altri 2, mi perdonerete. Insomma, avete tutto scritto, avete anche la bibliografia delle 5 ferite di Ulysse Bourbeau. E questo, insomma, quello di cui abbiamo parlato, ma anche siamo scesi dentro una particolarità dell'osservazione delle leggi naturali, e quindi cominciamo a calarci dentro l'argomento dell'osservazione. Qual è la particolarità? È il fatto che queste leggi, si scopre osservando un po', che hanno un quoziente invisibile. Questo quoziente invisibile è facilmente rintracciabile, per esempio nella legge del ritmo e la pausa, nella legge della vibrazione. Ovviamente il fatto stesso che spesso noi non vediamo la vibrazione, per esempio la vibrazione di un'emozione, ma la percepiamo indirettamente, e tutte quelle cose che nelle leggi naturali noi possiamo osservare per riflesso. Per esempio nella legge della corrispondenza noi osserviamo nell'estremamente piccolo quello che è estremamente grande, ma noi non possiamo osservare l'estremamente grande che ci risulta invisibile. E poi ovviamente non sempre abbiamo disponibili al nostro vedere o chiarovedere la nostra causa a un effetto, però attraverso l'effetto possiamo risalire alla causa, e così via. Questi sono in sintesi gli argomenti di cui abbiamo parlato. Quindi scendiamo dritti nel focus del nostro incontro. Parliamo di osservatore, ma perché in seno alla chat OPPT 1776 noi ECO abbiamo deciso di parlare di osservatore? Perché abbiamo capito che come riferimento abbiamo questa forma geometrica tridimensionale, che è quella del toroide, che riassume esattamente l'andamento di tutti i flussi fuori e dentro di noi, e secondo la legge naturale della corrispondenza, che è come in piccolo in grande, come in alto e in basso, come è dentro e fuori, sicuramente una struttura sociale che sia funzionale può tranquillamente ricalcare proprio gli andamenti del flusso toroidale. Quindi potremmo immaginare questa società come un grande toroide al cui interno navigano tanti piccoli toroidi, che sono individui, ognuno dei quali è autosufficienti dentro una matriosca più grande, altrettanto autosufficiente. Partiamo quindi
dall'etimologia proprio della parola osservare. Osservare viene da ob, sopra, e osservare, è servare, scusate, quindi guardare. C'è un atto sia degli occhi fisici che della mente. E ha due valenze. La prima è quella di perseverare, seguire esattamente quello che abbiamo fatto noi in una vita, per esempio con le leggi del codice della strada. Però mentre lì siamo nell'ambito dello ius, che giustifica anche le finzioni, qui siamo nell'ambito della lex, che invece si basa sulla verità, su fatti che non sono incontrovertibili. Allora, la prima valenza è quella appunto del perseverare, seguire, e qui vi invito a fare una piccola riflessione. Noi stiamo osservando le leggi naturali, quindi abbiamo fatto questa promessa nel perseverarle, non tanto perché qualcuno ci ha imposto esternamente, come può essere nel caso del codice della strada, una disciplina, e quindi magari dobbiamo essere costretti a accettarla a nostro malgrado per evitare qualche vessazione. A volte, adesso non più, o perlomeno. Contrariamente, nelle leggi naturali abbiamo una disciplina che è una forma di promessa, di consacrazione, l'osservazione. Quindi vedete quanti livelli di lettura può avere una parola. La seconda valenza, oltre all'osservare nel senso di perseguire, di seguire o di anche dedicarsi, consacrare l'osservazione delle leggi naturali, è sicuramente quello di guardare con coscienza. Noi capiamo che quando abbiamo un osservatore integro, efficace, riusciamo a innalzare la nostra vibrazione a livello tale da capire che addirittura le coordinate spazio-temporali possono essere manipolate. Un esempio classico è quando sono molto impegnata nel leggere un libro, quando voi vi state dedicando al vostro hobby preferito, state facendo l'amore col vostro uomo o la vostra donna, capite che in quel momento siete talmente presenti a voi stessi che il tempo non può più vestirsi di quella connotazione fittizia a cui ci hanno abituato, cioè del tempo lineare, del tempo dell'orologio, del tempo del calendario giuliano. Questo guardare con coscienza significa essere anche responsabili di quello che sto guardando, perché come dice la scienza, e in questo vi suggerisco i video di Vittorio Marchi, come dice la scienza, l'osservatore condiziona l'osservato, quindi più alto è il nostro livello di consapevolezza e di coscienza, più l'interazione con quell'osservato può essere in qualche modo redditizia, non in senso pecuniario chiaramente, redditizia nel senso animico-spirituale. Questo osservatore, infatti, a esempio di questo osservatore possiamo prendere proprio un pittore. Il pittore che guarda l'albero ha la caratteristica di fondersi completamente con l'albero. Cosa vuol dire? Vuol dire molte cose, ma andiamo con calma. Guardiamo con calma e capiamo che il vero osservatore annulla la distanza fra sé e l'osservato, entra proprio in una sorta di stato di grazia, e quindi dobbiamo fare una differenziazione. Dobbiamo capire, prima di capire cosa è l'osservatore, dobbiamo capire cosa non è l'osservatore. Diremo orientativamente che l'osservare è molto diverso dal vedere. Nel vedere io spesso attuo una postura meccanica, vedere o guardare quello che magari faccio durante le mie azioni quotidiane, mentre cucino, mentre guido, c'è uno svolgimento meccanico, ma in questo vedere noi molto spesso utilizziamo la separazione cioè noi percepiamo quello che vediamo come non appartenente a noi
noi stessi. Ma questo non deve indurre ad alcuni equivoci, perché il vedere, in senso di guardare e separare al contempo, può avere due accezioni. Una è quella della proiezione, è una tipica, è un tipico meccanismo che viene spiegato proprio dalla psicologia moderna, cioè quando io ho un conflitto lo proietto sull'altro, cioè penso che sia l'altro ad avere questo conflitto e che questo conflitto non mi appartenga. Cosa vuol dire? Perché non è osservazione, è una semplice visione meccanica? Perché in questo modo io dico che quell'altro è quello che non riconosco in me, quindi ancora una volta io sto separando l'altro da me. Nel caso in cui dovessi accorgermi di star facendo questa proiezione, cioè di addossare all'altro qualcosa che invece è mio e quindi considerare l'altro separato da me, io viro il mio vedere a uno stato più vibrazionalmente superiore, che è quello dell'osservazione, quindi risolverei la proiezione. Ma questa modalità del vedere ha un'altra accezione ancora, che è quella dell'identificazione. Lo dice un po' la New Age. Se tu sei geloso, vedrai la gelosia anche nell'altro. Meglio, se quell'altro è geloso e tu stai giudicando il fatto che è geloso, significa che tu sei geloso e non lo vuoi ammettere. Questo non è sempre vero, perché magari io ho sviluppato una maturità per discernere dentro di me la gelosia dalla generosità, che non è il suo opposto, ma mi è venuto questo, e quindi è un fatto esperienziale, e quindi magari ho la capacità di discernimento per allontanarmi da questo genere di vibrazione. E quindi non sempre quando noto che una persona è gelosa significa che anch'io lo sono. Questo è un modo di appiattire, allineare, ed è un modo anche di identificarsi con l'altro. Identificarsi è una parola interessante, è un po' quello che fanno gli adolescenti quando si identificano con il proprio eroe di turno, il cantante, ma è anche quello che ci chiedono i facenti funzione, dice si identifichi, cioè ti intimano di dichiarare autonomamente che tu sei quello che non sei, cioè di identificarti, assimilarti a una finzione giuridica. La parola identificazione viene da idem, e quindi è anche lei un processo di separazione, perché separazione soprattutto da chi? Separazione da sé, dal proprio sé autentico, perché si è più facilmente e pigramente indotti a identificarsi con l'altro che non fare una ricerca personale. Anche dire, diciamo, se tu reagisci al vessatore sei come il vessatore, no, magari non è esattamente una reazione, mettere le cose in chiaro e ricomporre armonicamente qualcosa che è distopico. Noi siamo stati i nostri vessatori, ricordiamocelo, per un fatto di ignoranza e talvolta penso anche di nescienza, cioè uno stato in cui non possiamo attingere le informazioni, perché mi sto accorgendo ultimamente la documentazione che alcune informazioni sono state veramente molto difficili da reperire e occultate in mille modi. E allora questo osservatore come deve essere? Fuori da questi meccanismi separativi della semplice visione. L'osservatore, per diventare tutt'uno con la cosa osservata, per raggiungere questo stato di grazia, deve essere innanzitutto. E per essere deve essere integro, perché solo la propria integrità può sposare l'integrità di quello che osserva e quindi fondersi con lei, esattamente come farebbe un pittore dipingendo un albero. Deve essere soprattutto autentico, quindi fuori dai processi di identificazione, perché l'osservatore sa di essere spiritualmente, internamente, esteriormente unico e non surrogabile. E questo mi fa pensare proprio all'autentica della nostra firma. Noi assurgiamo allo stesso livello, diciamo, legale in seno alle nostre modalità da autodeterminati del notaio, perché non siamo surrogabili da nessuno, quindi firmiamo con l'impronta proprio perché autentichiamo ciò che viene da noi, viene da dentro. Autentico significa viene da autos, egli stesso, entos corrispondente, oppure dall'intus latino che significa in, dentro.
Quindi ripetiamo, questo osservatore deve essere integro, deve essere autentico, altrimenti non può né osservare la cosa osservata né osservare le leggi naturali. Un'altra caratteristica dell'osservatore è che deve essere attento. In questo vi rimando agli studi di Hiddu, non so esattamente come si pronuncia, Krishnamurti. Il nome è Krishnamurti, ho scoperto, non Hiddu. Che ci dice come una mente sana, una mente capace di osservazione, deve essere scevra sia dallo scopo che dal conformismo. Cosa vuol dire? Per essere attento come osservatore, io devo pormi nei confronti dell'osservato senza scopo. Per esempio, sto osservando il mio albero, se io osservo l'albero in funzione di quanta legna potrà darmi quest'inverno, sto utilizzando l'escamotage dello scopo e quindi non sono un buon osservatore, nel senso che non posso arrivare alla cosa osservata. Idem il conformismo, dice Krishnamurti. Giustamente io non posso guardare a quell'albero solo rispetto a quello che io ho conosciuto, per esempio di che genere è, di che specie è, quando fruttifica, quando le sue foglie cadono al suolo, perché significherebbe essere i prigionieri di quel che è conosciuto, quindi nel passato, essere prigionieri di una conoscenza nel passato, non aprirsi a nulla che viene da dentro in modo autentico. Questa differenza è molto importante, perché chi ha un osservatore ancora a livello dello scopo e del conformismo sostanzialmente sta attingendo alla mente minore, mentre l'osservatore attento è capace di osservare alla mente superiore, cioè è un osservatore che studia senza una disciplina repressiva e né quindi in questo caso informazioni che vengono imposte dall'esterno, perché naturalmente egli stesso studia la sua autenticità per incontrare l'autenticità di quello che va a osservare. Un'altra caratteristica dell'osservatore, scusate, è che deve essere in onore, e in questo ho tentato di rispondere alla domanda di Barbara. Essere in onore significa che in questa osservazione delle leggi lui promette a se stesso di leggerle senza quella disciplina impositiva, e quindi è più una promessa della parola data, quindi in onore, che non un compromesso. Il compromesso sa più di obbligo contrattuale, e infatti si dice costui è compromesso, cioè si dice che già ha dato un assenso da cui non si può tornare indietro. E il compromesso era un po' quello del Dr. Jekyll e Mr. Hyde, una narrativa infinita di cui potremmo parlare in altra sede se avremo spazio di parlare dell'ombra. Quindi questo osservatore è in onore perché è dedicato e consacrato, ma è anche un chiaroveggente. Un attimo, faccio una pausa. Dicevo, un'altra caratteristica dell'osservatore è sicuramente quella di essere un chiarovedente. La parola chiaroveggenza viene da clarus videre o da clairvoyance in francese. Cosa significa? Sicuramente non è leggere dentro la palla di vetro, quanto essere capace di chiudere i cicli per sé, osservarli tutte le volte che essi si reiterano, per acquisire una esperienza nel capire questi cicli, quello che Krishnamurti definisce la lettura dei processi. Ecco, questa lettura accurata del processo ti consente di vedere tutte le dinamiche nel loro intero, e quindi la capacità anche di risalire alle cause dei conflitti e risolverle. E più sei pulito dai conflitti, più questa capacità di chiarovedere si manifesta sia per te che per gli altri.
La chiarovedenza e quindi la chiaroveggenza, scusate, è la capacità di saper vedere sia dentro che fuori, ma se non matura una chiaroveggenza interiore, quindi un processo dentro i demoni di cui parlavamo prima, per dissolverli o abbracciarli, non può maturare una chiaroveggenza esteriore. A tal proposito vi propongo una pittura di René Magritte, tutti lo conoscono, siamo in pieno illusionismo onirico, una corrente del surrealismo degli anni 30, dove il pittore si autoritrae, contrariamente all'impressione che ho spesso negli autoritratti di altri autori, incluso il mio perché mi dedicavo alla pittura tanto tempo fa. Questo autoritratto è abbastanza scevro da intenti narcisistici, perché esprime un concetto ben più alto, che è quello della capacità di donare la vita del creatore, quindi dell'artista, perché il creatore che è sopra di noi è un grande artista. Cosa fa Magritte? Rappresenta se stesso, quindi che dipinge un uccello in volo, ma osservando nel presente un uovo. Quindi osservando quello che è in nuce e capendo come chiude un ciclo o come si apre, non possiamo saperlo, lui crea. Allora, ci sono delle cose che io ho notato che potrebbero essere degli effetti ottundenti alla apertura, alla maturazione di questa capacità dentro ognuno di noi, perché ognuno di noi può essere chiaro, veggente, che sono due sostanzialmente. Una è il tabù della morte e della vita. Perché ovviamente morte e vita sono l'inizio e la fine di un ciclo. Se noi abbiamo dei tabù nell'osservazione di queste, non potremo maturare questa opportunità della nostra spiritualità. Il tabù della morte e della vita è evidente, della vita perché vengono un po' nascoste, edulcorate tutte quelle cose che hanno a che fare con la mestruazione, col parto, con lo sperma, con tutte le nostre escrezioni, mentre il tabù della morte è più un qualcosa che noi releghiamo non solo alla paura in sé della morte, ma all'incapacità di osservare le putrescenze. È una cosa che io ho notato molto da quando sto in campagna, in cui sono in contatto con la morte in un altro modo, perché ho animali, per tanti motivi, e quindi ho sviluppato la capacità di osservare anche la putrescenza, la morte. Chi sa osservare queste cose non è qualcuno che è carente di empatia o di tenerezza, al contrario, perché in questo modo si consente di chiudere il ciclo, e quindi chiudere il ciclo ti dà una visione ben più amorevole di tutto quello che accade in natura. E un'altra cosa è la irriciclabilità dei nostri scarti. Noi non sappiamo riciclare i nostri scarti, anche quando noi facciamo una buona differenziata o abbiamo la fortuna di vivere in un comune che sa fare la raccolta. In realtà noi non capiamo quali dei nostri scarti sono degradabili, e soprattutto non abbiamo l'opportunità di vedere come si degradano. Non restituiamo alla terra le secrezioni, no? L'acqua reflua, perché sia la terra a restituirla, così come le secrezioni. Non restituiamo per esempio delle cose che sono bruciabili, senza liberare porcherie, senza liberare diossina o quant'altro. E anche questo ottunde la visione, la possibilità di vedere come tutti i cicli chiudono, perché non vediamo la degradabilità della materia. Questo ci porta poi a nemmeno comprendere l'infinità dei cicli, tant'è vero che ci hanno dato a bere una narrativa tanto stupida come quella della CO2. La CO2 invece sappiamo, come fortunatamente molti scienziati si stanno pronunciando per chiarire l'equivoco sulla cosa, la CO2 invece consente alle piante di produrre ossigeno, che è funzionale anche alla nostra esistenza e a quella di tutti gli altri esseri viventi, così come l'acqua è un ciclo infinito. Non vuol dire che dobbiamo sprecarne, ma sappiamo che restituirla alla terra ha sempre un senso, perché la terra sa dove condurla, sa come restituirla.
A tal proposito mi piace raccontare l'aneddoto di quando incontrai un boscaiolo di Castelbuono. Erano gli anni in cui stavo lavorando al mio album I cantori di Arborea. Per chi lo volesse, sono disponibile a donarlo via Telegram. Un giorno passammo a riempire delle bottiglie di vetro da una bella fontana a Castelbuono, e notai che questa fontana non aveva un rubinetto, quindi non vi era possibilità di chiudere il flusso, e quest'acqua scorreva, devo dire meravigliosamente, con un bellissimo suono che sappiamo essere curativo, costantemente. Allora io chiesi a questo boscaiolo che mi stava accompagnando in questa esperienza nelle montagne, dice: ma perché tutto questo spreco? Mi guardò torvo e mi disse: fortunatamente gli uccelli esistono ancora. Cosa voleva dire? Mi voleva dire: sei un egoista. Vedi solo attraverso il tuo filtro personale di essere umano, perché in realtà quest'acqua serve a tutti gli animali che qui vengono a bere, e quindi è importante che stia aperta. Quindi questo a proposito della infinità dei cicli. Altri cicli sono infiniti, anche il nostro sangue, anche le nostre cellule si rigenerano, e qualora noi andiamo incontro alla morte. Dicevo, ci sono cicli che si concludono con la morte, magari si aprono con altri cicli, ma perché noi abbiamo avuto cura nel definire che cos'è questo osservatore? Un osservatore abbiamo detto che deve essere integro, deve essere autentico, deve essere attento, deve essere chiaroveggente, deve essere in onore. Perché dobbiamo riflettere sulla parola illusione. Molto spesso mi sento dire che la realtà è un'illusione. Credo che questa sia un'affermazione pericolosa. Come mi sento dire, è una proiezione della mente, e mi sento dire viviamo un ologramma, una finzione. Penso che sia un'osservazione abbastanza pericolosa, perché dire che siamo in un'illusione potrebbe affrancare alcuni da quelle minime regole etiche per cui potrebbero permettersi di comportarsi un po' come gli pare, anche magari infliggendo documento ad altri. Perché io penso che la realtà non sia illusoria? Innanzitutto partiamo dal presupposto che tutto è vibrazione, quindi ogni oggetto che io ho qui intorno ha una vibrazione specifica. Io vedo l'oggetto, ma non vedo la vibrazione sottostante che la sostiene. Ma questo non vuol dire che io sto percependo un'illusione, semplicemente non ho gli organi per vedere quella realtà sottostante. Allora cosa significa? Che la percezione della realtà dipende probabilmente da un livello di evoluzione della nostra coscienza, che ci porterà magari a sviluppare degli organi capaci di vedere anche le energie sottostanti alla materia così come la vediamo adesso. E per esempio potrebbe essere un punto di svolta dell'umanità, un nuovo anno zero, come nella nascita di Cristo, in cui al posto della scoperta del fuoco per scaldarsi dentro le grotte, potremo scoprire il fuoco eterico, perché cominceremo proprio a vederlo, sviluppare gli organi per vederlo, e quindi sviluppare una coscienza capace di vedere quella realtà, che in questo momento è come una realtà nella realtà, ma non vuol dire che sia illusoria perché noi non la vediamo. A proposito di questa cosa del fuoco, perché l'etere è proprio un fuoco, mi ricordo gli studi che ho fatto, uno studio che ho fatto di un testo di Carpe Oro che parla proprio della scritta che veniva apposta sopra il crocifisso, il cosiddetto INRI, che noi tutti siamo abituati a tradurre come Jesus Nazarenus Rex Judeorum, cioè Gesù Nazareno, re dei Giudei. Ma gli esoterici che hanno la attitudine a leggere tutto in modo stratigrafico, esattamente come il simbolo, perché la verità si offre anch'essa ai vari gradi di coscienza, sanno che questo acronimo può avere un altro significato, cioè ignis natura renovatur integra, cioè un fuoco che rinnova la natura integralmente, e penso che sia il fuoco che ci accingiamo a scoprire per capire questo inizio di questo ciclo, questo nuovo inizio di questo ciclo, questo segreto inizio di tutte le cose.
questo ineffabile nomen rerum initium. Anche questa è un'ulteriore traduzione degli iniziati all'acronimo INRI, cioè il segreto inizio di tutte le cose. Quindi la realtà non è vero che è illusoria, può essere vero che è una proiezione della nostra mente, ma se vi è proiezione abbiamo visto che vi è frammentazione e quindi non vi è unità, quindi non vi è fusione fra l'osservatore e l'osservato, ma soprattutto non possiamo adeguarci all'idea di considerarla illusione, perché serviremmo gli scopi dell'elite che vogliono virtualizzare assolutamente tutto quello che ci riguarda, la nostra presenza, le nostre carte, e adesso giocano molto con questo famoso ologramma che è stato utilizzato a quanto pare anche per l'abbattimento e la giustificazione dell'abbattimento delle torri gemelle. E quindi perché capire che la realtà in realtà non è illusoria, che è reale? Perché dobbiamo confutare assolutamente l'illusorio che ci viene costantemente inoculato. Quindi questa mente minore che vede, separa, proietta, identifica, distrae, si compromette, è una mente illusoria. Mentre un osservatore che è in comunione, in integrità, in autenticità, in chiaroveggenza e attenzione è colui che può portare il suo grado di verità. Anche la verità si svela per gradi. Come fa il simbolo, anche la verità si svela a chi ha una coscienza capace di accoglierla, e quindi si svela a quegli osservatori che fanno questo sforzo. La verità, quindi, in questa accezione però non vogliamo dire che la verità non sia una, la verità rimane sempre una. Ha una stratigrafia per accedervi sicuramente, ha 1000 modi, ha tanti livelli, si concede in tempi e modi a chi cresce nello spirito e ognuno apporta il proprio pezzo di verità alla verità unica, perché è una verità medesima per tutti. Questo è il motivo vero per cui noi stiamo traghettando dall'archetipo dell'eroe che si prende un po' la responsabilità per tutti, che è un po' la testa d'Ariete, a quello del guaritore, perché il guaritore assume a sé la responsabilità, guarendosi, di portare al tutto e all'uno e per tutti il proprio pezzo di verità, come indagando il sé, indagando l'interiorità, avendo dialogo col sé. C'è una fase che io ho notato in questo passaggio dall'archetipo dell'eroe a quello del guaritore, che è quello di mollare l'idea eroica di salvare e di emanciparci soprattutto dalla rivalsa e anche dal riconoscimento. A esempio, mi rivolgo soprattutto a coloro che, me inclusa, che voleva essere riconosciuta, per esempio, da un genitore che non ha saputo amare veramente, perché anche l'amore è una verità da acquisire e si acquisisce per gradi a secondo del livello di coscienza e consapevolezza. E concludo in questo con una bellissima frase di un ricercatore, si chiama Thomas, un attimo che sì, è un nome strano, Thomas Jorman Vitulano, lo trovate su Telegram, il suo canale è stratosferico, giovanissimo e intelligentissimo, che dice, che mi ha fatto riflettere sulla valore della parola guaritore. Si è guaritori quando si è compreso, non quando si è curato. Noi guariamo non quando curiamo, ma quando comprendiamo.
con questo vi bacio, è stata sempre una gioia infinita e scendo tra di voi dall'Olimpo di questa registrazione virtuale a parlare di tutto quello che avete voglia, a indagare sulle vostre domande, raccogliere domande e quindi fare di questi incontri un metodo più interattivo. Un abbraccio, un bacio, sempre vivissima sono a tutti voi. Meno male che sei vivissima. Vivissima sembra la marca tipo di un'acqua, vivissima. Altissima no, perché sono 1,70 m. Però. Vivissima media, valerissima. Perciò io mi auguro che magari avete avuto lo spazio di prendere magari un appunto per qualche domanda. Io son qui a raccogliere le domande. Magari se non ve ne sono venute nell'immediato, ci diamo un tempo e mi scrivete in chat e io le accoglierò in ogni modo. Spero insomma di aver diciamo passato i contenuti perché è stato un lavoro veramente massacrante di estrema sintesi. Ma è voi che voglio sentire adesso, quindi uscite fuori dalle tane. Forza e coraggio! L'osservatore, si è capito che è sto osservatore? Allora, tra guardare, vedere e osservare, che differenza c'è? Che il vedere o guardare, meglio forse guardare. Il guardare è meccanico ed è separativo, mentre l'osservatore si fonde con la cosa osservata. Quindi tu puoi vedere meccanicamente da un livello di coscienza anche basso, però in questo stato, diciamo, fai tutti gli errori tipici della mente inferiore, come usare lo scopo, usare il conformismo, proiettare, identificarti. Invece, se sali alla mente superiore, trovi un osservatore che è capace di entrare in questo famoso stato di grazia, cioè fondersi con l'osservato. È quello che fanno gli artisti quando dipingono un modello, un paesaggio. Loro sono letteralmente innamorati di quello che guardano, come se fosse un'estensione animica per loro. Ed è proprio quello che dice, per esempio, la fisica, dice l'osservatore condiziona l'osservato. Soprattutto per quanto riguarda, per esempio, gli esperimenti laboratoriali degli scienziati, no? Dipende da chi fa l'esperimento, che quella cosa viene dimostrata o no. Ecco perché a un certo punto dovremmo anche porre qualche dubbio rispetto al metodo della ripetibilità. Cioè la scienza cosa dice galileiana? Dice qualcosa è vera solo se questa mia scoperta, per esempio, è vera solo se posso dimostrarla. E come la dimostro? Dimostrando di poter ripetere l'esperimento. In questo caso, quando c'è un osservatore molto cosciente, invece, mi rendo conto che è proprio lui che innesca questo processo virtuoso della ripetibilità dell'esperimento. Quindi è più un fatto di coscienza che non di ripetitività meccanica. E quindi, cioè l'osservatore, per esempio l'artista che deve dipingere, no? Viene proprio guidato nella mano perché l'ha fatto proprio quell'immagine. E quindi Lui è quella immagine. lui è quell'immagine. Quindi sì, l'osservazione vede tutti i particolari senza preferirne uno, insomma. Diciamo che questo dipende sempre dal grado dell'osservatore, perché anche l'osservatore ha dei gradi, no? Semplicemente l'osservatore è uno che non separa, non ha una mente separativa. L'osservatore è colui che ha unito gli emisferi cerebrali, cioè il razionale maschile con l'intuitivo femminile. Ha unito, quindi non separato, prima dentro di sé. Infatti gli artisti, per esempio, sono tutti un po' androgeni, no? E quindi guarda, arrivo Barbara, poi me lo ripeti perché sennò mi sfugge il discorso con Carmela. Guarda quello che sta guardando come guarda se stesso, cioè ha integrato le due parti, non separativo.
si è opposto alla separazione dentro di sé, si oppone, tra virgolette, anche alla separazione fuori di sé. Quindi capisce che tutto è collegato, che non possiamo essere separabili. È il famoso discorso, il volo di una farfallina in Canada fa l'uragano in Thailandia. Non è esattamente così, ma avete capito. Cioè, Sì, non solo nei termini di causa-effetto, ma proprio di non separabilità. Non so se conoscete l'entanglement, per esempio. Cioè quando io cambio il moto di una particella anche molto lontana dall'altra, quell'altra che è la sua gemella cambierà, invertirà il suo senso in contemporanea senza che si telefonino. Perché sono collegate, cioè noi non vediamo questa rete sottostante alla realtà che collega tutto, ma vediamo, diciamo, il manifesto, ma non vuol dire che stiamo guardando all'illusione. ok, grazie. Prego. Barbara Strada, se vuoi Ah intervenire, sì, per favore, così. fatti vedere Barbara, lo so, sei una timidona come me. No, sì, sì, no, è solo che sono nel letto e sono un po'... ehm, preferirei di no, se è necessario l'accendo, se no... No, va bene, solo se mi dici magari a voce la domanda. Sì, ok. Allora, vabbè, io ho sempre... Non so se si sente. Sì? Ok. Ho sempre spiegato ai miei figli che tra vedere e guardare c'è una differenza. Adesso si aggiunge il tuo sapere e mi poni di fronte alla parola osservare che non avevo mai contemplato in questo triade di parole. E adesso mi viene spontaneo, siccome appunto sapevo che c'era una differenza tra guardare e vedere, e già quella era, per me era molto chiara. Per cui il passaggio successivo è tra vedere e osservare. Adesso siccome in questo periodo sto molto riflettendo sul giudizio, giudicare, la critica, chi osserva, giudica o critica? In che Bellissima fa... domanda, Perché bellissima. se io mi immergo, diciamo, in quello che sto osservando, per immergermi cado in tentazione del giudizio. È come se, come faccio a discernere questa cosa? È un po' complicato. Ecco, volevo sentire la tua opinione su questa cosa. Ok, su Grazie. questo grazie, bellissima domanda. Mi scucirò un po' in senso intimo. Innanzitutto abbiamo parlato un po' della differenza fra il giudicare e il discernere. Perché dire non giudicare sembra evangelico, ma non lo è, perché è una manipolazione della religione. Loro dicono non giudicare perché vogliono che tu accetti tutto così com'è, così che tu non agirai mai per cambiare le cose, perché tu sei un creatore, puoi cambiare le cose. Quindi ti vogliono togliere questa potenzialità. Quindi, però capisco che l'accezione del verbo giudicare può essere pesante, nel senso che tu è come se ti ponessi da un altare in cui dici tu sei così e sei così e quindi magari questo giudizio può prendere anche la caratteristica della proiezione da parte di chi lo sta esprimendo. Cioè io ti giudico come se tu sei geloso perché sto proiettando una parte di me, quindi è una mente inferiore. Capisco quindi l'accezione della parola giudizio che si carica di questa valenza pesante, no? Che dice, sei giudicante, è anche fastidioso un amico giudicante perché non ti lascia spazio, diciamo, nemmeno di manifestare i tuoi sentimenti, che tu ti senti subito lì a dover dimostrare di essere meglio anziché il peggio che sei, in modo del tutto trasparente. Abbiamo fatto quindi questa differenza fra il giudicare e il discernere. Il discernere è di una mente superiore, mentre secondo me il giudicare è un po' più giù. Che cosa fa? Che impara dall'esperienza. Dici allora è legata al passato, discerne perché è legata al passato, no. Questa esperienza gli dà una conoscenza
che gli fa riconoscere una cosa da un'altra, quindi gli fa riconoscere per esempio uno che è un malintenzionato da una persona, un'anima che invece ha delle buone intenzioni verso di te. È un po' quello che abbiamo fatto durante la pandemia. Noi abbiamo dovuto fare un atto di discernimento nei confronti di uno Stato che diceva che voleva il nostro bene quando non era affatto vero. E nessuno direbbe di noi che abbiamo giudicato lo Stato, ok? Quindi l'osservatore, più che giudicare, discerne. E in questo ti dicevo, mi sbottono un po' nell'intimo. Io ho questa caratteristica di essere leggermente più sensibile. Ok, si chiama alta sensibilità, che sta sfociando in alcune forme di chiaroveggenza. Per questo io vi ho proposto la chiaroveggenza come una delle forme del buon osservatore. Cosa accade quando tu hai questa capacità di vedere, che devi sviluppare al contempo un'altissima forza nel discernere, perché altrimenti il rischio è che corri è che quando incontri le anime, le vedi in tutta la loro realizzazione, cioè nel chiaro vedere, tu vedi nel loro, tra virgolette, futuro la loro realizzazione, e ti può capitare che ti sfugga invece quello che loro realmente sono nel presente. Cioè, nel chiaro vedere, tu hai questa capacità di vedere la cosa diverranno, ma puoi diciamo, cadere nella trappola di non vedere nell'immediato quello che loro sono adesso. Quindi cosa significa questo? Che a maggior ragione, se io ho un talento per la chiaroveggenza, devo essere capace di discernere. In questo caso discernere cosa? Il fatto che io ho o non ho un talento per essere chiarovedente o chiaroveggente. Discernere cosa? Il fatto che quell'individuo che ho davanti ha o non ha al momento quelle cose che vedo. Non so se riesco a spiegarmi. Sì, Mi senti? questo concetto l'ho compreso. Non ho compreso il collegamento con l'osservatore. Allora, un osservatore più che giudicare discerne. L'osservatore può diventare chiaroveggente, cioè vedere la realizzazione nell'altro in piena forma. E giustamente se è capace di fare questo vuol dire che non sta giudicando, vuol dire che si è fuso con l'osservato. Un osservatore che vede qualcun altro totalmente realizzato capisce di essere l'osservato, non si fonde con l'osservato, non mette separazione fra sé e l'osservato. Però a quel punto io devo capire se quella realizzazione che vedo è presente. Sì, ok, adesso ho compreso, grazie. Prego, se ci sono cose che non riesco a esprimere perché è difficile anche per me, battete, ripetetemi, fatemi domande tante volte. C'è Michela, carissima Michela, con la mano alzata. Dove Ok, sta? non riuscivo ad attivare il microfono, scusate, sono anch'io non tanto tecnologica. E approfitto anche per salutare Barbara, perché ci siamo un po' messaggiate. Un E abbraccio. ciao carissima. Sulla domanda proprio che ha fatto Barbara, io la vedo così, se può dare un'idea. Il vedere, lo vedo come qualcosa che appartiene a una logica bidimensionale, quindi io e l'altro, no? Io e la cosa osservata. Il guardare mette un'altra dimensione, che è la profondità, e quindi comincio a vedere qualcosa di più, che può essere ad esempio un perché, oltre che a me e l'altro. E l'osservatore mette, diciamo,
un'altra dimensione ancora, che può essere quella temporale appunto del presente, che in realtà è quello, il momento presente, che unisce l'entanglement, no? Quello che in realtà accade nello stesso momento. Quindi vedo queste tre azioni in questo modo, come se fosse sempre un aggiungere una dimensione ulteriore da vedere, guardare e osservare. E poi io ho fatto anche meditazione con Tomás riguardo all'osservatore, e mi piacerebbe riprendere ancora, perché ci vedo molti collegamenti con questa cosa dell'osservatore, delle leggi naturali, e come si possa arrivare a manifestarlo. Grazie, io non conosco il lavoro di Tomás, ma mi arrivano sempre degli apprezzamenti incredibili, prima o poi lo conoscerò e magari legheremo un po' i nostri percorsi. Tomás, Valeria, Ehi, sei qui? chi è? Tomás. Sì, sono Ah, qua. ciao Thomas! Allora, quindi Sì. mi scuso pubblicamente con te che ancora non conosco tutto il percorso che stai facendo fare ai nostri cari amici, però io sono talmente piena di roba fino proprio che non riesco a dedicarmi ad altro. Ma ti posso vedere un attimo? Sì, certo. Ciao! Mi sono collegato, scusate, non volevo interrompere. Mi sono collegato appena adesso che stavo lavorando. E non ho messo il video perché dopo di lavorare ci serve un po' di Descanso. ¿De dónde descanso, sì. eres? Sì, ¿De sì, dónde eres? di Argentina. Sono nato in Argentina, sì. Qué Eh, bien. da dove sono non lo so. Da dove vengo credo da lontano, perché questo pianeta non mi appartiene tanto, però sì, sto intentando vedere qual è l'utilità e amarlo, no? Che è parte dell'esperienza. E niente, Bueno, sì, estar con nosotros. sì. Está claro, ¿no? Volevo sentire per approfondire o anche per vedere un altro o lo stesso, no? Un modo di vedere l'osservatore. Sì, però c'è tanti collegamenti. Sì. Si puedes al final, vas a Ma- ver todo del empiezo, porque allá que voy a explicar muy lentamente qué es el observador, y al final tú ves como un esquema, un esquemito pequeño donde pongo toda la característica del buen observador. Es muy ok, simple, te lo sacas y te lo traes. ok, ok. Non so se gli altri hanno capito, però va bene. Mi hanno capito. Ok. Dai, sì, io sto qua. Qualsiasi domanda che mi venga la faccio, o se mi volete chiedere qualcosa anche. Sto qua Va come sono. bene, nice. Chi c'è? Raga, domande, forza, venite fuori, signori e signori. Ci sono delle domande in chat, magari, forse. Mi sa di no. Ok. Vabbè, diciamo che tutto questo studio è nato dall'amore per la realtà. Io sono una che è passata attraverso le arti visive, quindi ha manipolato l'argilla, i colori, si è innamorata anche dei corpi perché ho dovuto ritrarli. Mi sono dovuta fondere con i miei modelli, che siano stati umani o animali o vegetali o paesaggistici, eccetera. Quindi mi fa una certa impressione questa tendenza a virtualizzare tutto, alla negazione della realtà.
sfido io a, diciamo, considerare non reale una donna che allatta, o un uomo e una donna che fanno l'amore, o un bambino, o per esempio lo scempio che ho dovuto subire in questi giorni degli ennesimi attacchi al mio paesaggio della mia terra con questi fuochi. Erano molto reali, avevano una causa subgiacente, quegli alberi che sono bruciati non torneranno presto a essere. Quindi è una forma di nichilismo verso cui stiamo migrando che mi preoccupa alquanto. E dobbiamo dividere l'idea che la realtà non esiste per un semplice motivo: la realtà esiste anche a prescindere dal fatto che noi siamo vivi o morti. Cioè quell'albero lì continuerà a vivere anche quando la mia esistenza sarà terminata. Ma anche dobbiamo distinguere questa realtà vera, quella che esiste, esattamente come per le leggi naturali. Quelle esistono a prescindere dal fatto che noi decidiamo di perseguirle o consacrarci a loro. Esistono e fanno i giochi che devono fare, anche se noi decidiamo di negarle. E poi perché dobbiamo capire che l'illusione sta proprio nella mente inferiore, cioè l'illusione non è la realtà, l'illusione è vivere nella virtualità, vivere nella meccanicità, vivere nella separazione, vivere nella proiezione, vivere nell'identificazione, vivere nello scopo, nel conformismo e nell'inconcludenza. Questa è un'illusione, perché è una menzogna. Se noi invece facciamo fare questo salto a questo osservatore, quindi siamo su una mente superiore, siamo su un osservatore integro, siamo su un osservatore che dice la verità, perché non posso fondermi con l'osservato se non ho una verità interiore. Posso quindi vedere la realtà. Se mi fondo posso vedere la realtà, se sono autentico posso vedere la realtà, perché ho fatto lo sforzo di vedere la realtà che io sono, cioè la manifestazione che io sono, nella mia autenticità, accogliendo i miei pregi e i miei difetti, essendo consapevole. Quando vedo la realtà, quando sono attento, cioè quando io non sono prigioniero del passato, quando vedo la realtà, quando io vedo la ciclicità di questa realtà. Quindi attenzione quando qualcuno vuol, scusate, c'ho la zanzara che mi passa, quando qualcuno vuol portarci in questo terreno molle dell'assenza di verità, dell'assenza di realtà, è come una tendenza alla negazione del materico, come se fosse demoniaco. Questa è una vecchia storia, soprattutto che hanno dovuto subire molto le donne in passato. Non reiteriamo gli stessi sbagli storici, perché noi donne che siamo le regine della manifestazione, cioè di che cosa? Della capacità di incanalare una vibrazione superiore in una densità inferiore, darne frutto e dare forma alla vita. Siamo state già vittime di questa demonizzazione della materia. E inoltre, se noi non accettiamo questa realtà che stiamo vivendo, questa densità, non solo buttiamo alle ortiche tutto il lavoro che stiamo facendo in questa incarnazione, ma non potremo comprendere come innalzarci vibrazionalmente e approdare alle altre densità, magari di realtà simili ma leggermente meno dense, o addirittura di capire che esistono mondi interdimensionali, o addirittura di capire che esistono mondi paralleli. Come possiamo concepire un mondo parallelo se noi rinneghiamo la nostra stessa realtà? È una cosa molto sadica, masochistica, non credete? Anna, forse le domande sono terminate. Io vi rimando a riguardare magari un'altra volta il video. Lo pubblicheremo ovviamente sulla chat Noi è Eco 1776 o PPT, anche in resolution integrale, dopo che Gio, graziosamente, come sempre, ci avrà sostenuto con i suoi tagli e i suoi appunti tecnologici. Sì, direi che se non ci sono appunto altri interventi, altre domande, altre curiosità,
ci diamo l'appuntamento al quarto forum di Noieco OPPT 177. Ok, a tal proposito vorrei dirvi che non riesco a darvi una data precisa perché in questo mese sono impegnata con le performance dal vivo e quindi mi lascio un tempo perché saranno abbastanza stancanti. Vi aggiornerò forse tra un paio di mesi. Ah, un paio, bene. Va bene, fai le tue performance, ti sei bravissima. E allora un bacio a tutti. Vi posso salutare uno a uno, visto che siete 12. Ciao Carmela, ciao Barbara, ciao Daniela, ciao Edoardo, ciao Michela, ciao Ezio, Ciao ciao. Valeria. Ciao, Ciao, grazie. Ciao Roberto, ciao Thomas. È stato un Ciao. piacere, spero di riavervi la Ciao prossima Valeria! volta. Ciao, ragazzi, cercate di far passare questo video, giratelo. Ah, chi vuole il mio album lo regalo, quindi mi contatti su Telegram e glielo mando su Telegram. Grazie. Grazie. Un abbraccio a tutti. Grazie, buona Anche a te, serata a tutti. Buon Valeria. pomeriggio, Ciao. grazie. Ciao Edoardo. A presto. Ciao Thomas. A Ciao presto. Valeria. Buonasera a tutti. Ciao. E un grazie Ciao. a Gio. Sì. Ok. Ciao, ciao.